I just wanted È diventato papà per la seconda volta John Legend, e ha voluto subito dare la bella notizia su Twitter Il cantante ha appeso stavolta un bel fiocco celeste sulla porta di casa, ma ancora non fornisce ulteriori dettagli sul bebè appena nato. Il nome è Topps Secret Molto presto, però, il piccolo potrebbe debuttare sui sociali esattamente come accade alla sorellina maggiore. I due famosi genitori ne hanno postato le foto poco dopo la nascita John Legend e Chrissy Teijer non hanno mai nascosto di essere ricorsi alla fecondazione in litro per avere la prima figlia. Siamo fortunati a vivere in un'epoca in cui possiamo concepire in altri modi, hanno dichiarato la star della musica, e la bellissima modella a Sport Illustrated Chrissy, dopo la prima gravidanza, ha anche rivelato di aver sofferto di depressione postpartum, e, annunciando l'arrivo della cicogna bis, ha sottolineato. La seconda è più difficile solo perché hai già un altro bambino a cui badare. .